L'alzabandiera in piazza San Marco inizia così il 25 aprile veneziano, festa della liberazione ma anche celebrazione del patrono della città. Il picchetto militare segnala l'inizio di una giornata che ha visto man mano riempirsi la città di turisti, in visita alla Biennale aperta appena qualche giorno fa, ma anche di appassionati della tradizione come quella del boccolo, la rosa rossa che qui a Venezia viene regalata il 25 aprile alla persona amata. Ma l'appuntamento più importante resta quello con la memoria al ghetto, dove è giunto il corteo del 25 aprile partito da Campo Santi Apostoli. Forse il 25 aprile più difficile della nostra storia post-bellica, in cui non si sa cosa dire, se valga la pena di parlare di fronte a quello a cui stiamo assistendo, che è terribile, che è inenarrabile, è inconcepibile nel 2022. La storia purtroppo si ripete tragicamente e questa è una giornata proprio dedicata a tutti i paesi che sono in guerra, a tutti i paesi che stanno lottando per la libertà. Io credo che il valore della storia non sia tanto nel insegnarci ad evitare delle cose, quanto in un insegnamento critico, una lettura critica del presente, anche leggendo con profondità e senza facili analogie il passato.